benvenuto su Heavy Metal Heaven. Oggi ospitiamo una death metal band milanese di culto e il suo ultimo rabbioso disco. Per chi conosce il panorama estremo italiano, è probabile che i Node non siano del tutto sconosciuti. Nati a Milano nel 1994, hanno pubblicato l'esordio Technical Crime 4 anni dopo. Da allora hanno portato avanti una carriera più che onesta, che nel tempo li ha fatti deviare dal technical death thrash iniziale a un suono più diretto. È questo che anima il settimo album, Canto Settimo, un titolo ispirato alla Divina Commedia. Non parliamo però del classico concept album sull'inferno di Dante, come se ne sono visti tanti nel corso dei decenni. Al suo interno i Node svariano parecchio a livello di tematiche, ma soprattutto lo fanno a livello musicale. Quello proposto in Canto Settimo è un suono consapevole dalle molte sfaccettature. Di base è un death metal incattivito e cupo, reso più diretto e rabbioso da notevoli rinforzi thrash e soprattutto groove metal, un genere pervasivo nel disco. Non mancano però elementi ancora più moderni, come anche qualche passaggio più tecnico e progressivo. Tutto ciò viene integrato con maestria dai milanesi nella propria musica. Questo suono è corredato da diversi dettagli riusciti, come alcune venature di tastiere oppure la voce di Davide Harry. Entrato in formazione di recente, si fa però valere col suo scream graffiante, molto aggressivo, che valorizza parecchio Canto Settimo. Tuttavia il piatto forte dei Node è la capacità di creare musica efficace, sia per quanto riguarda i riff, sempre taglienti giusto, sia soprattutto in ambito di atmosfere, molto avvolgenti con la loro oscurità, però non fredda, ma anzi con la giusta varietà. Nell'impostarlo, i Meneghini non disdegnano di lasciare la solita cattiveria death per abbracciare una maggior melodia o influssi lontani dal loro genere. E in generale dimostrano abbastanza maturità da mettersi al servizio dei pezzi, qualcosa che paga quasi sempre bene e a volte anche di più. Lo si può sentire per esempio in I God, presenta un vago retrogusto black, ma anche riff moderni, in un saliscendi tra passaggi pestati e altri espansi, però in perfetto equilibrio, corredati anche da un ritornello a presa rapida. È il brano migliore del disco insieme alla lunga Moan of Pleasure, tetra, labirintica, avvolge molto bene dall'inizio alla fine dei suoi quasi 8 minuti, fatti di riff penetranti, tanta cattiveria, ma anche florilegi di chitarre e notevoli aperture. Il tutto con un tocco quasi opetiano e da death svedese, ben evocati soprattutto dalla chitarra di Gabriele Ghezzi, ancor più eccellente che nel resto del disco, in fatto di riff, arpeggi, melodie, e dal basso di Gary Deramo. Si possono però citare anche Enter the Void, molto aggressiva e cupa in apertura, o Life on Display, variopinta e quasi povera a tratti, con persino dei momenti definibili allegri, non manca però di impatto, dato anche da Trevor dei Sadist e di Nadir Music che distribuisce Canto Settimo, come ospite alla voce. L'unica canzone meno che buona è invece la cover di Territori dei Sepoltura. Non è malaccio, anzi si adatta bene al genere del gruppo milanese, ma non aggiunge nulla a un disco che funzionava molto bene anche senza. Al di là di questo fattore, non tutto all'interno della scaletta fa gridare al miracolo, ma dopo un trentennio ci può stare. Del resto non sono tante le band formate a metà degli anni 90 che oggi ancora riescono a produrre qualcosa di così onesto, concreto e vivido. E anche per questo che se ami death, groove e thrash metal, Canto Settimo è un album da scoprire. Per nulla banale, quasi sempre coinvolgente, fa ben capire perché i Node siano diventati una band di culto. Il nostro consiglio è di farci anche più di un semplice pensiero. Voto Heavy Metal Heaven 85 su 100. Anche stavolta è tutto. Se la recensione ti è piaciuta diccelo nei commenti, oltre a mettere like e a condividerla. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e ad attivare la campanella delle notifiche per non perderti nemmeno uno dei nuovi video pubblicati ogni settimana. Puoi infine seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Al solito trovi il link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!